TG Plus News edizione di Treviso, buonasera. Apriamo il nostro notiziario con la cronaca. Nella mattinata odierna la Polizia di Stato di Treviso, nell'ambito dell'attività di indagine relativa all'omicidio di Francesco Favaretto, ha eseguito circa 5 ordinanze cautelari nell'affidamento in comunità nei confronti di altrettanti indagati, minorenni all'epoca del fatto. La morte del giovane Favaretto, avvenuta nel centro cittadino lo scorso 12 dicembre, è stata la conseguenza di una brutale aggressione subita ad opera di un gruppo di giovani, 7 minorenni e 3 maggiorenni, a scopo di rapina. I 5 minori saranno accompagnati presso strutture di comunità individuate tra le regioni Veneto, Campania e Calabria. Nel fine settimana del 14 e 15 giugno i carabinieri della Compagnia di Treviso hanno eseguito un mirato servizio di controllo della circolazione stradale, finalizzato alla prevenzione delle condotte di guida pericolosa legate all'assunzione di sostanze alcoliche. L'attività ha portato al deferimento in stato di libertà di 3 conducenti, tutti uomini di età compresa tra i 24 e i 47 anni, residenti in diverse località della provincia di Treviso e della Lombardia. I soggetti fermati alla guida dei rispettivi veicoli nel corso di ordinari posti di controllo sono risultati positivi all'accertamento del tasso alcolemico, con valori compresi tra 0,92 e 1,48 grammi per litro, ben oltre i limiti consentiti dalla normativa vigente. In tutti i casi è stato disposto il ritiro immediato della patente di guida. Ieri mattina si sono insediate 3 nuove funzionarie della Polizia di Stato, con i commissari Bruna Timbone, Paola Trunfio e Giuliana Grimaldi, assegnate alla questura di Treviso dopo aver frequentato il 113° corso per commissari della Polizia di Stato. Il questore Alessandra Simone ha espresso alle 3 funzionarie un grande in bocca al lupo e i migliori auguri per la missione che andranno a svolgere al servizio dei cittadini in una realtà virtuosa e produttiva come quella della provincia di Treviso. Ulteriori dettagli nel nostro sito notizieplus.it. Il luogotenente carica speciale Salvatore Vena ha assunto ieri il comando della stazione Carabinieri di Mogliano Veneto, subentrando nella sua nuova funzione dopo aver retto per oltre 7 anni la stazione di Casale sul Sile. 52 anni, originario di Vicenza, Vena, il luogotenente, vanta un'esperienza professionale trentennale nell'Arma dei Carabinieri. Dopo l'arruolamento nel 1991 e il conseguimento del grado di maresciallo nel 1999, ha prestato servizio in diversi reparti territoriali del Friuli Venezia Giulia, al nucleo operativo radiomobile di Bassano del Grappa e alla tenenza di Oderzo, maturando competenze operative e investigative di rilievo. Ha partecipato a missioni internazionali di pace nei Balcani ed è in possesso di qualifiche specialistiche in rilievi tecnico-scientifici e tecniche investigative. Questa era la nostra ultima notizia. Grazie per essere stati con noi. Arrivederci.